Se domani non rispondi alle tue chiamate, mamma, se non ti dico che vada a cena, se domani stai a cittadino la mia. Forse sono avvolta nelle lenzuole di un hotel, su una strada o in una borsa nera. Mara, Micaela, Mario, Mariana. Forse sono una valigia o mi sono persa sulla spiaggia. Emily, Siri. Non avere paura, mamma, sempre di che sono stata bugialata. Luz Marina, Giulia, che c'è Chettina. Non gridare quando vedi che mi aveva trascinata, ha detto. Mamma, Mica, non piacere se scopri che mi aveva imparata. Luzia. Ti diranno che sono stata io, che non ho urlato, che ero i miei vestiti, la sbaglio e il sangue. Ti diranno che era giusto, che ero da sola, che il mio ex psicopatico aveva delle ragioni, che ero infedele, che ero una puttana. Ti diranno che ho vissuto, mamma, che ho usato volare molto in alto, in un mondo senza aria. Combatti per urlare il più forte di me, possano vivere senza paura. Mamma, proprio come ho vissuto io. Mamma, non piange nelle mie ceneri. Se domani sono io, mamma, se non torno domani, distruggi tutto. Lo giuro, mamma, sono morta combattendo. Lo giuro, mia cara mamma. Ho urlato forte mentre volavo. Ti ricorderai di me, mamma. Saprai che sono stata io a rovinarlo. Quando avrai di fronte tutti quelli che urleranno il mio nome. Perché lo so, mamma. Non ti fermerai. Ma per quello che vuoi di più, non legare la sua ola, non richiudere le rugine, non privare i tuoi nipoti, non è colpa tua. Mamma, non è stata nemmeno mia. Combatti con le loro ali. Quelle ali che mi tagliano. Combatti con loro che possono essere libere di volare più in alto di me. Se domani torna a me, non voglio essere l'ultima. Grazie.